Amici Ciao amici di marci come state comandato come un pomeriggio tutto a posto raccontatemi un po' nei commenti intanto avete già lasciato un iscrizione perché molti non sono iscritti Adi ci chiedeva di iscriversi giusto Se ti vuoi scrivere al canale Mi fa un piacere non lo so se parlano così di napoletane comunque dobbiamo trovare ragazzi un dialetto da imparare Io so un po' quello pugliesi generato ma non c'è problema non sai napoletano c'è google translate allora traduttore Ok, forse inserire a corre ma che bella questo napoletano No no ma tu corri pure io arrivo un attimo traduttore italiano napoletano ok na napoletano Grazie nico che mi hai fatto partire allora na Non trovo, ma in questa qui è più da veneto lo sai Loco! Loco! Scusa, nico, nico Qual è il problema che succede? Sì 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 potevi spostarti superarmi il loco lo sai Ragazzi comunque adesso devo dire una cosa signor Assessore di mario da rovigo Nico mi senti? Mi dice che c'è qua in sé ho bisogno che nico si smuti appena possibile Ah scusami stavo insultando persone no Nico gentilmente io ti do l'ok Per prendertela tutta la gara con loco Perché con loco? Ma io sono una brava persona Ma c'è un problema questo eh? C'è un grande problema di prendersela con loco eh Ma che è stato di quello? Loco non ha capito niente Loco ha giocato contro di me complimenti Sarci non volevo perdonami scusa No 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 tu volevi eccome tu volevi eccome Non volevo farlo Migo capì Ecco Niente già non sa più parlare Ho smesso di parlare No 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 Loco ha capito tutto Loco lo sapeva cosa voleva fare Loco è un pino Un piede Siamo amici no? No no io non sono amici Amici di Venezia vorrei sapere Tu per me sai cosa sei? Sei solo un conoscente È come un conoscente È come un conoscente È colpio dentro però proprio al cuore la ciappa eh La ciappa è il cuore la ciappa Vabbè insomma andemo Buongiorno Salve Buonasera Buongiorno Buongiorno Ciao Marci Buongiorno Amici Salve Tengo un problema raga Un problema Un problema Un problema grave Ancora vuoi aiutarmi per favore? Tanti Mi sono perso Visto che ha detto Potreste aspettarmi un secondo Gentilmente Dove sei? Tengo fantomma Marcello tengo fantomma Tengo ma Scusa Marci non ci passavo Nico Pronto? Hai il permesso di usarlo Perfetto No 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 Non usatelo Non usatelo Perfetto Perfetto Anche per Marti Cena se ti va Oh casa libera Stasera Ci mettiamo su Oh No però Parliamone Parliamone un attimo Per favore Io sono quarto ragazzi E io C'ho un problema Con fantomma qua Ragazzi Ho un problema Non ho un'idea Mi sento Comissare Winchester Simpsons Allora Simpsons Ok Perché sei passato esattamente Perché era invisibile Era invisibile Nico Guarda Ma non sei bravo stai Però non sto terzo io Quindi Parliamo un attimo Vieni guarda Vieni Ti prego Grazie mille Puoi anche fermarti Che cena Se ti va Tu lo devi laggare Rocco E' NICO Che ci dà una mano NICO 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 Ragazzi il bello è che io ancora non ho fatto niente Da quello che mi fa vedere Mico stanco poco E' proprio un falso lo collochi Sentitelo La prova che è un fake Sì C'ho proprio voglia di un panzerot Un po' di fritto E facciamo una pizza Che la boomerangoff No Ma tu non sai che sono andato ieri a mangiare napoletana No a parte di scherzi Si è andata da Capuanos Non so se lo conoscete Quello che fa la pizza un botto buona Pizza fritta Ma vincere la pizza mamma Mico ho fatto la tua stessa cosa e non so perché Possiamo fermare lo collochi di nuovo per favore Certo Ma nessuno mi ferma raga C'è Adesso non puoi Adesso non puoi C'è la rampa Caramba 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 Un papi Un gneno Marci però hai fatto tutto tu adesso Nel senso a me va bene eh Però insomma L'ho fatto meno male No c'ho la rampa Comunque siamo Un tempo reggiano poco Perché siamo a metà gara Sì sì Siamo a metà gara Siamo un attimo Un po' uscita la bella Infatti Infatti facciamo una cosa Blocchiamo Loco Eh affatto Perché dobbiamo bloccare Loco Ma perché noi ci andiamo alla rampa Perché dobbiamo bloccare Loco Venite qua Venite qua sotto a Loco No tranquillo Marci No no venite tutti qua Esatto Stiamo qua aspettiamolo Che vuoi fa? Vieni Nico vieni E' arrivato Nico un po' In maniera cattiva Violenta Mi sa che Com'è possibile Marci Dai amici Ma che hai fatto? Aspetta che vengo a trovarvi Aspetta che vengo a trovarvi Hai caccato? Hai caccato? Hai caccato? Hai caccato? Hai caccato? Andare di qua Piano Piano E' arrivato quell'altro Eh Ecco mo Sono bloccato Sto laggando Sto laggando Sto laggando Sto laggando Io non sto facendo niente ancora ragazzi Vorrei ripetere che ancora non sto facendo niente Vorrei ripetere che ancora non sto facendo niente Un salutopolis a tutti Un salutopolis Un salutopolis E Neapolis Che vita brutta Ma non lo sapete ma il nome di Napoli Ragazzi Non so se mi sentite ma se mi sentite Nico fai schifo Ma basta non sto facendo niente Ma con chi sta parlando il guagliongello qua? Che è? No Scusate Non lo sentite Quello Che è successo? Non lo sentite Però sta continuando a gareggiare No mi sa che è morto Comunque ragazzi non ha fatto niente questa volta Vorrei dirlo qui in pubblico loco In loco pubblico Ma mi sa che è schiattato ragazzo non capisci Non mi sa che non sente Sei fermato? Penso che sia fermo che sta provando a giocare con la connessione Nico è primo Non sono Nico è primo Non sono Nico è un Raga come state? Ciao Grazie Comunque loco questa volta non ha fatto niente Solo così riuscire a battermi Solo così Ah beh è arrivato questo pensa di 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 Il campione del mondo Siete deboli Loco questa volta non ha fatto niente Mi sai che non abbia fatto veramente niente Nico vai a cagare No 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 Tanto io paravo Nega pure l'evidenza Raga fermi fermi Aspetta fermi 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 Non passare Non passare Nico Giriamoci e aspettiamo cosi Si inserisci la frase in italiano che vuoi tradurre in napoletano Allora Vabbè un bel bagnetto Infrescande Facciamo vincere loco dai Facciamo vincere i più deboli Hai ragione Ma dura 7 minuti ma aspettiamo un attimo Eh lo facciamo vincere No è giusto che vinca lui Perché se te li fermi Ti stiamo facendo vincere vieni Passi Passi No No puoi passare davvero loco è giusto che tu passi Perché sai quando Nico? Vabbè tu hai un po' reggi ma ci ci penso io Mannaggia A me mi piace a Nutella Quai vincere loco Panna in merendina in guanditana Maionese che già Lago ci ha provato a vincere Ci ha provato a vincere da Colokis Me ne vado da mia mamma che mi sta chiamando